Bienvenidos, bienvenidas a esta enésima sesión de nuestro curso. Estamos en el cuarto módulo, un cuarto curso de este macro curso. Este módulo está dedicado a la paz y de alguna manera al papel de Italia, de la cultura italiana, de la cultura europea en la construcción de este concepto complejo que es la paz. Y como siempre, como lo hacemos todas las veces, empezamos con un resumen, una síntesis de lo que vimos la semana pasada. La síntesis obviamente les toca a ustedes. Entonces vamos a ver quién se apunta, quién decide romper el hielo para recordarnos todos qué hicimos, qué vimos, qué reflexionamos el jueves pasado. Me parece que Salvador pide la palabra. No sé Bueno, por qué apareciste en la pantalla. Apareciste, entonces pides la palabra. ok. Este, bueno, pues hemos hablado de palabras importantes como el amor, paz, y hemos reflexionado sobre ellas, escuchar, ser responsable y también sobre el conflicto. Son las palabras que en las últimas sesiones hemos estado revisando y reflexionando sobre ellas. Eso son palabras grandes, ¿verdad? Que palabras que de alguna manera nos mueven a todos, a todas, porque nos cuestionan personalmente. No sé si alguien de ustedes quiere, en la senda marcada por Salvador, llevarnos a alguna de esas palabras o a otros puntos que ustedes consideren importantes. Io parlo. Por favor, Yadira, Parli- bienvenida. Grazie. Parlavamo anche della otredad, che in spagnolo è meglio questo concetto perché ha un significato più profondo. Abbiamo parlato dell'importanza di questo concetto perché no, queste parole che aveva detto Salvador, amore, pace, non è un individuo solo che reagisce, sino una interattività, si dice, Claro. con gli altri. Per bene o per male siamo in una collettività e tutto quello che si fa ha una conseguenza negli altri. Claro, claro. Y de esa forma nosotros descubrimos, o más bien, a lo mejor ya lo sabíamos, pero pusimos así el enfoque en el hecho que la paz se hace junto con el otro. No se puede hacer la paz solos. Por eso la autoridad es tan importante, porque con todo lo que te puede doler, con todo lo que te puede incomodar o hasta ofender, es con el otro que se hacen las cosas y no sin el otro o a pesar del otro. Cuando el otro no está incluido en el proceso de construcción de la paz no existe. Ahora también hablamos de procesos y hablamos de construcción, porque la paz no es que se encuentra en algún lado. La paz se construye y justamente se construye con todas esas cosas que nosotros vimos a lo largo de las primeras sesiones de este curso, ¿no? Cosas muy grandes que nos aplastan a veces con sus reflexiones, cosas bastante
complejas, ¿verdad? Y llegamos a hablar también de complejidad. No sé si aquí todos estamos conscientes de que la paz es algo extremadamente complejo, no es nada sencilla. El hecho que esté compleja, que sea compleja, no significa necesariamente que sea difícil, ¿sí? Pero la complejidad es indiscutible. No sé si alguien quiere hablar brevemente de esa complejidad o hacer unos ejemplos de las cosas que vimos en estas sesiones precedentes. Sí, sí, Attilio, adelante, adelante Attilio, por favor, bienvenido. Grazie Paolo. Beh, io non ero presente, però ho visto la registrazione, quindi Appunto. esatto, sì, ho preso anche nota, no, di alcune cose che mi hanno colpito. Ma io ho annotato Alonso de la Veracruz e ho notato anche queste idiosincrasie che inevitabilmente, questa mancanza di comprensione fra spagnoli e indigeni, cioè le persone che vivevano qui. Ecco, parlando appunto del conflitto e dell'ascoltarsi, beh, io credo che all'inizio non si capivano, cioè era difficile poter ascoltare l'altro, no, perché erano molto diversi. Però alla fine sono riusciti comunque bene o male ad amalgamarsi, cioè all'interno di quel conflitto c'era comunque alla fine è nata la volontà di convivere, no, quindi questa è una cosa bellissima. Nonostante tutti i problemi che hanno avuto all'inizio, enormi, però alla fine poi si è formato quello che oggi è il Messico, no, un paese unito. Quindi qualcosa di molto Sì, bello, no, alla vabbè, fine. io credo che le cose vanno viste da due punti di vista. Il primo punto di Mh. vista è il punto di vista del momento, del quando le cose accadono. Il secondo punto di vista è il punto di vista 500 anni dopo. Il primo punto di vista ci parla di un atto di violenza assoluta. Sì, cioè, no, no, non è esattamente un processo di integrazione, è un processo di conquista e di violenza, una violenza profonda che anche se all'inizio è propiziata dalla mancanza della comprensione reciproca, perché è proprio un problema semiotico. Io non direi neanche che è un problema idiosincratico, antropologico, culturale, è un problema di linguistica, cioè di segni. È proprio un problema filosofico, però applicato al linguaggio. Noi abbiamo visto come il mondo pensava ancora nel XVI secolo in modo aristotelico. Aristotele, nella sua grandezza, però in questo campo era un po' semplice. Lui diceva che una pietra significava una pietra perché era una pietra. Quindi se Attilio passa davanti a una pietra, vede una pietra, riconosce una pietra perché la pietra è una pietra. Questa era l'idea di Aristotele, ovviamente era un'idea molto limitata, non era un'idea profonda, perché se questo fosse stato vero, allora davanti a un legno io riconosco il legno perché il legno è legno. Davanti a una casa io riconosco una casa perché la casa è casa. Allora poi arrivo io, scendo dalla nave con una croce, ti faccio vedere la croce e tu non vedi niente. Allora, grazie a Aristotele, gli spagnoli credono erroneamente che gli indigeni sono posseduti dal diavolo perché non riconoscono la croce. Ora, gli spagnoli in questo erano molto ignoranti, pensavano che la croce significava croce perché era una croce.
E invece non era così. E ci vuole un uomo molto intelligente, molto brillante, e secondo me è anche significativo che fosse un uomo di fede, perché Alonso de la Veracruz è comunque un uomo, un conquistador che si converte e che decide di essere un uomo di chiesa, cioè diventa un religioso, però non smette di essere un filosofo pensante, e quindi lui si accorge che non è vero che la pietra significa pietra perché è una pietra, perché chi significa la pietra non è la pietra, ma è la persona che vede la pietra. Chi vede la pietra dice: ecco, quella è una pietra. E perché la nomina pietra? Perché la riconosce, perché la conosce già, e allora può nominarla pietra. Ecco perché la croce diventa invisibile. No perché il diavolo ha posseduto le anime degli indigeni, ma perché quella croce gli indigeni non la conoscono e quindi neanche possono riconoscerla. Abbiamo detto che questo viaggio, questo arrivo in Messico rappresenta la vera scoperta dell'altro, ma non solo da parte degli spagnoli, anche da parte delle persone che vivevano qui. Anche loro scoprono l'altro per la prima volta. Perché lo dico? Perché gli Aztechi, i Maya e tutti i popoli mesoamericani potevano anche credere in dei diversi, ma alla fine erano gli stessi dei con nomi diversi. Poi tutti avevano una cosmogonia che si assomigliava. Tutti credevano, per un verso o per un altro, che gli esseri umani erano nati dal mais. Ok? Questo è importantissimo perché significa che anche se un tlaxcalteca non sopportava una steca, alla fine la steca non era un altro, era un nemico, ma non era l'altro, perché quando vedevano le cose le riconoscevano allo stesso modo. Magari le potevano chiamare con un nome un po' diverso, ma erano le stesse cose. Quando arrivano questi strani uomini bianchi con la barba, che poi arrivano che sembrano degli uomini che hanno mezzo corpo umano e mezzo corpo di un animale strano che loro chiamano cavallo, è ovvio che quelli sono gli altri, perché di quello che riconoscono i popoli mesoamericani, quegli uomini non riconoscono nulla, e viceversa. In Europa, in Europa era distinto perché l'arabo musulmano non era un altro, perché quando vedeva la croce la riconosceva perfettamente. Tanto la riconosceva che sapeva che quello era il suo nemico, e viceversa. I simboli, anche se non avevano lo stesso senso, cioè non erano tutti positivi o tutti negativi, erano comunque riconoscibili e riconosciuti. Quindi nessuno di quegli uomini e quelle donne che popolavano l'Europa, potevano essere arabi, potevano essere ebrei, nessuno era veramente l'altro, perché alla fine tutti credevano nello stesso Dio, e tutti, anche chiamando le cose in modo diverso, riconoscevano la stessa realtà.
l'incontro, l'incontro di quando gli europei arrivano in Mesoamerica rappresenta l'incontro con l'altro. E non è un tema culturale, ma un tema linguistico. Poi certo che lì c'è un atto di violenza enorme che noi riassumiamo con la parola conquista. Sì? Conquista. La conquista è un atto di violenza orribile, fatto di massacri, di imposizioni, di sfruttamento, la explotación. Però c'è un momento, ahora io non quiero utilizar demasiado tiempo, però è importante. C'è un momento in cui le cose cambiano un po'. Quando gli spagnoli riconoscono, grazie a Carlo V, che ascolta Fray Bartolomé de las Casas, riconoscono che i popoli mesoamericani hanno l'anima e que entonces no se pueden esclavizar. E Carlo V ordina che nessun indigena sia schiavo degli spagnoli. Ahora, esto por supuesto era formal, en la práctica había una explotación horrible, el abuso era de todos los días, pero en la práctica eso promueve el mestizaje, promueve lo que somos hoy, una mezcla que no significa en ningún momento que nos fue bien, porque obviamente, mira, Tilio, aquí mis compañeros no me dejarán mentir. Se dice que el mestizaje es el producto de la chingada. ¿Verdad, Salvador? Y la chingada no es otra cosa que la violación sexual. Es como si nosotros dijéramos en italiano que la raza, la famosa raza, è il frutto dello stupro. Lo stupro, para los que no lo supieran, es la violación sexual. Quindi la violenza è presente, non è una cosa indolore. Hoy, a distancia de 500 años, nosotros vemos la mezcla. Y no sabemos si en nuestras venas fluye más sangre del conquistador o del conquistado. Porque todos llevamos apellidos españoles, porque todos llevamos nombres españoles, la mayoría, y porque los que no son parte de esa raza todavía existen. No es que no existen, y todavía son conquistados. Son conquistados todos los días. Es decir, que la conquista de alguna manera sigue. Por eso cuando hablamos de esa parte hay que cuidar mucho, ¿no? No podemos decir que al final fue un proceso positivo, no, fue un proceso bárbaro, un proceso de violaciones una tras otra, que llevó a lo que somos, para bien y para mal. Y a distancia de 500 años no podemos recriminar todavía, es decir, que nosotros no somos lo que somos porque no nos gusta. Claro, somos lo que somos, que nos guste o no nos guste. Así como yo y Attilio, ¿verdad, Attilio? Somos árabes, franceses, alemanes, españoles. Sì, siamo il risultato di quello che è successo prima. Sì, Di molti stupri. certo. Di molti stupri, cioè tutti siamo il risultato di una conquista. Tutti, sì? Però eso non significa che la conquista è buona. Sì, certo. No. Ma infatti no, non volevo dire questo, no, per l'amor di Dio. No. Forse mi sono espresso male, sì, non volevo... No, pero era solo para aclararlo porque no Certo, hubiera certo. dudas. Y para decir que el tema del reconocimiento de los signos, por eso la mención de Alonso, ¿no? De la Veracruz,
es un tema fundamental, porque la paz transita también por ahí, por reconocimiento de las cosas. Cuando tú encuentras el otro no reconoce las mismas cosas que tú. Y es con él que tienes que hacer la paz. Y es muy complejo. Perdón, entonces podemos decir que también aquí entra el perdón. Che palabra. Certo, certo. Io non parlo mai di perdono, Ujú. ma non perché non consideri che il perdono sia una cosa importante. Però il perdono è una cosa molto delicata e soprattutto è una cosa che ha a che vedere solo con una persona, con la vittima. Nessuno può perdonare in nome della vittima. Nessuno può perdonare in nome di tutte le vittime, a nome di tutti io perdono, no, nessuno può farlo. Ogni persona deve perdonare solo e esclusivamente al proprio nome. Questo è complesso, si spiega difficilmente il perdono e soprattutto non si insegna. Il perdono è una di quelle cose che si apprendono, ma non si insegnano, perché non tutto ciò che si apprende si insegna. Perdonare è delicato. Se tu una persona che perdona l'assassino dei propri genitori o dei propri fratelli o peggio dei propri figli, quella persona fa una scelta che tutti gli altri non comprendono ed è giusto così, perché quella scelta è solo e esclusivamente una scelta personale, molto complicata e nessuno potrà mai dire fino a che punto sincera, perché si può anche dire ti perdono e alla fine non ti perdono. Il perdono dovrebbe essere autentico, però chi può dire se il perdono è autentico o non lo è? Nessuno. È certo che il perdono porta a un tema che è la riconciliazione, che è il vero tema della pace. Ora, per questo è interessante, il perdono non è solo il perdono di uno verso l'altro, è il perdono reciproco, perché se non è reciproco non c'è perdono. Io ti perdono, ma tu mi perdoni. È così che si fa la riconciliazione, perché se no è un'altra cosa, non è perdono. La riconciliazione sono due che si perdonano mutuamente. Sono parole grosse, parole molto grosse. Yo no sé qué opinan los demás del perdón. Casi casi yo haría el primer ejercicio de hoy antes de seguir con esta reflexión y esa síntesis. Miren, voy a poner así, no era, yo obviamente nunca hablé con Attilio, él lo puede confirmar antes. Y è tutto in estemporanea. Es todo improvisado. Sì. Les voy a dar el tiempo de una canción, como siempre, para poner ahí negro su blanco, azul sobre blanco, ¿qué es el perdón para ustedes? Es una palabra importante para la paz. Obviamente la encontraremos muchas veces, pero es bueno que digamos antes que nada qué es para nosotros, qué es para nosotras. Voy a poner una Una canción. pregunta. Sí, Salvador, mientras yo Eh, me preparo. ¿Y la relación entre el perdón y la aceptación? Eh,
lo lasciamo per dopo, se no... Ok. ¿Sí? Ahora hablamos de perdón y después hablamos de aceptación. Qué fuerte esto, qué fuerte. Qué fuerte, lo digo en sentido positivo, ¿no? Pero fuerte, porque ustedes ven, se están dando cuenta de cuán doloroso puede ser este módulo, que en sí habla de algo finalmente maravilloso que es la paz, pero nos provoca muchos dolores, porque nos cuestiona, porque nos pone frente a nuestros límites, a nuestros defectos, a nuestras certezas que uno dice, caramba, ¿tendré razón o no tendré razón? Eso es importante que comprendamos, perdón, desde ahora que la paz duele. La paz duele. A pesar de ser algo tan bonito, la paz es muy dolorosa. Vamos. Te perdono el montón de palabras que has soplado en mi oído desde que te conozco. Te perdono tus fotos y tus gatos, tus comidas afuera, cervezas y cigarros. Es más, te perdono andar como tú andas, tus zapatos de nube, tus dientes y tu pelo. Te perdono los cientos de razones, los miles de problemas, en fin. Te perdono no amarme. Lo que no te perdono es haberme besado con tanta alevosía. Tengo testigos, un perro, la madrugada, el frío. Y eso sí, que no te lo perdono. Pues si te lo perdono, seguro que lo olvido. Lo olvido. Gracias, Guadalajara. Muchas gracias, Guadalajara, de verdad. Gracias. Ahora con calma terminan, ¿eh?
La canzone era corta. Voi mi dite quando siete pronti, io non vi faccio pressione. Io ho finito, Paolo, avete finito? Con calma, con calma. Io intanto faccio entrare Sandra. Ciao! Eh. Stiamo scrivendo, Sandra, che cos'è per noi il perdono. Sí, ahorita lo escribo.
Me dijo mi paciente que le mandaba saludos y que Sí, gracias. gracias, gracias, Sandra. Gracias. Io sono pronta, Paolo. Grazie, Karen. No, Erika, scusami, Erika, grazie. Aspettiamo un secondo, solo che tutti possano ascoltarti. Ci siamo? Bene, io dico che Erika può iniziare. Intanto iniziamo da Erika. Dai. Sì, secondo me il perdono è una trasformazione o liberazione interiore che nasce dalla volontà di non rimanere prigioniero del dolore. Wow. Qui ci sono veramente tante cose importanti. Trasformazione, liberazione, prigionia del dolore. Quando uno perdona, libera se stesso. Si fa presto a dire, si fa presto a scrivere, è un po' più difficile da fare. Quando io dicevo prima, bisogna vedere se il perdono è autentico, solamente chi perdona sa se quella è una vera liberazione o se continua a essere prigioniero e se tutto è più che altro un'azione, ma non ha radici profonde. Questo è molto interessante. Io metterei da parte questi elementi, grazie Erika, che sono la liberazione e la trasformazione. Sono due elementi straordinariamente importanti, liberazione e trasformazione. Grazie Erika. E qualcun altro? Paolo, Grazie. Allora, per prego. me il perdono è essere capace di lasciare il dolore, l'odio verso la persona che ci ha fatto male o che ci ha offeso, poter offrire misericordia e, non, e amore e non fare una vendetta, fare del male. Anche può essere la capacità di eliminare e dimenticare l'offesa e non ricordarla più. Ecco, questo è interessante. È interessante, sai, la mettiamo lì, questa terza parola, che è l'oblio, che è dimenticare, sì? E si diceva una volta nei film western c'era un pistolero che diceva io perdono, ma non dimentico. Sì? Io perdono, ma non dimentico. Cosa volesse dire esattamente non l'ho mai capito, però mi ha sempre impressionato. Che significa
perdonare senza dimenticare. E davvero dimenticare è un valore per la pace? Questo è molto interessante e io personalmente non ho una risposta, no? Ora c'era la canzone di Noel Nicola, una canzone d'amore, no? Y eso sí, no te lo perdono, porque si te lo perdono, termina che lo olvido. Davvero ciò che si perdona si dimentica? O davvero per dimenticare bisogna, per perdonare, scusami Paolo, per perdonare bisogna dimenticare? Questo è un tema molto forte. È un tema molto forte. Io vi devo dire una cosa, io sono molto contento perché quando io faccio questi esercizi, io noto sempre il fastidio, la molestia, la incomodità delle persone. Non vogliono parlare di queste cose. Si stancano subito, essenzialmente perché hanno paura. Perché hanno paura, sono cose che ti mettono in crisi, non sono cose semplici. Invece voi entrate al gioco e questo è molto importante. Però lì c'è una domanda importante, Paolo. È importante dimenticare? È positivo dimenticare? Davvero si dimentica per perdonare? Oppure si può perdonare senza dimenticare? Questo è interessante e non ho una risposta. Tu hai una risposta, Paolo? Dipende, io sono una persona molto spirituale, allora per me quello che ha detto Dio è di poter perdonare gli altri, dimenticare quello che hanno fatto perché lui ha fatto la stessa cosa con noi, allora dovremmo imparare a farlo come lui, come lei, Come lui, come lui, lui, lui. lui. Sì, sì, e comunque, no, io l'ho capito, l'ho capito. E il cristianesimo non è l'unica religione che promuove il perdono. Ce ne sono anche altre. Ma la mia domanda è, ma che significa dimenticare? Significa cancellare dalla memoria? È questo dimenticare? Perché dimenticare per me significa questo, no? Non ricordare più. Allora, davvero la memoria è nemica del perdono? Queste sono cose molto forti, no? Perché che cosa significa dimenticare? È complicato. Sento che è complicato, ma non è complicato nel senso, Paolo, di difficile. È complicato proprio da spiegare anche a noi stessi. No, cosa significa dimenticare? Ma come? Dovremmo dimenticare i crimini contro le persone per perdonare i criminali? ¿Tendríamos que olvidar lo que hizo el victimario para perdonarlo? ¿Es esto el perdón que piden las religiones? Personalmente lo dudo. Lo dudo perché hai un rispetto per la vittima che viene antes che qualche cosa. Pero repito, no tengo la respuesta y quisiera que eso quedara en este grupo y que construyéramos alrededor nosotros una respuesta. Vamos a ver qué dijeron los demás. ¿Quién quiere? Adelante, Attilio, forza, liberamente. Bello, molto bello. Si applica, mi chiedo di perdonarmi, ma non ho il dono della sintesi e non l'ho mai avuto, quindi Quindi sono... hai scritto 18 quartillas? No.
No, però non sono un po' prolisso, però. Scusate, allora, io ho scritto questo, il perdono per la vittima, perché se c'è bisogno di perdonare c'è sempre una vittima, in questo caso, è qualcosa che dona come un regalo. Il perdono non deve lasciare tracce, non dovrebbe lasciare tracce di quello che è stato letteralmente arrendersi al bene più grande, che è la pace fra i due, mettendo da parte ogni risentimento e rancore. Desiderare riunirsi con l'altro o l'altra, dimenticare ogni amarezza, desiderare dare conforto all'altro, cercando di alleggerire quel peso che il colpevole porta, il senso di colpa. Quindi perdonare è un atto altruista senza pretendere niente in cambio. E anche nel caso in cui l'altro non lo accettasse, è sempre bene perdonare, liberarsi una volta per tutte del risentimento. Una persona deve farlo anche per se stessa, altrimenti sarebbe vittima due volte, cioè vivere con questo peso tutta la vita. Questo principio si può estendere, credo, anche in altri contesti, per esempio fra i popoli. Riconoscere e accettare anche che tutti commettiamo errori, tutti abbiamo bisogno di essere perdonati. Vabbè, no, non è stato così lungo. È stato molto intenso. Molto intenso. Qui riappare il tema della liberazione, che è il tema che aveva portato Erika, la liberazione della persona che perdona. Io perdono e mi libero, perché non si può vivere tutta la vita con questo peso. Poi c'è una frase che mi ha impressionato positivamente, ma di quelle che ti muovono, no? Arrendersi al bene superiore della pace. Cioè c'è un bene più grande che è la pace. Sì, però, y esto abona alla complessità delle cosas, ¿verdad? La pace è prima di tutto giustizia, ma non giustizia penale, però è giustizia, cioè se non c'è giustizia non c'è pace. Ma c'è anche un'altra cosa che è la pace, verità. Se non c'è verità non c'è pace. Ora, può esserci verità se noi la dimentichiamo? Ma quiero aclararlo a todos, pero sobre todo a Actilio. No es que yo estoy polemizando, porque además el verbo polemizar es un verbo horrible cuando hablamos de paz, porque guerra en griego se dice polemos e quindi polemizar significa hacer la guerra. Entonces, lejos de mí querer polemizar, yo no quiero polemizar, estoy cuestionándome a mí mismo, por supuesto, a lo mejor cuestiono también a alguien más, ¿no? ¿Cómo logro el equilibrio entre la verdad y el olvido? Io quando mis estudiantes desfilan en la calle y gritan, ni perdón, ni olvido, entiendo perfectamente lo que quieren decir. Porque no quieren perdonar y no quieren olvidar. No entro en el tema, digo solo que eso se entiende muy bien. Pero se puede olvidar, se puede perdonar sin olvidar y se puede mantener una memoria que no tenga nada que ver con el resentimiento y el rencor. O eso no es posible, es un contrasentido. Ok, lo digo no porque yo quiera la respuesta, no la exijo de nadie, porque me lo estoy preguntando a mí. Y creo que cada uno de nosotros debería de preguntárselo. También porque me permito agregar, se hace muy pronto en decir que se olvida, pero en la realidad no se olvida. ¿Qué le quieres decir a la mamá que le mataron a su hija?
que olvide que tuvo una hija. No, ¿verdad? Entonces, vamos, a veces me llama la atención que nosotros decimos perdonar y olvidar. Esta mujer puede perdonar, pero no lo va a olvidar. Sería hasta cruel pretender que lo olvide, ¿verdad? A lo mejor es todo lo que tiene. Otra vez, cuestionamientos, no polémica. Cuestionamientos hacia mí mismo que me ponen en crisis y por supuesto me duele mucho. ¿Sí? Como todo cuestionamiento. Sí, Atilio. Sí, efectivamente, pues, pues yo también soy una persona religiosa, ¿no? Ujú. Y, y pues cuando leemos a veces, por ejemplo, en la Biblia, hablando de religión, que es pues el libro que pues tenemos en común, ¿verdad? Mm, a veces están relatados los errores los errores de las personas. Y entonces ahí no se olvidó, porque pues llevan escritos miles de años ahí y son memorias. Un ejemplo. Entonces, ¿Dios los perdonó o no? Porque quiso que estuvieran ahí sus errores. Oh. Otra interrogante, ¿no? Que pues uno podría plantearse. Mira, Atilio, yo que no soy tan religioso, la verdad, no lo soy, pero entiendo perfectamente ese ejemplo que tú estás haciendo. Y creo que es un tema laico y religioso. Hasta uno que no cree en ninguna religión, hasta uno que cree, yo no soy de ellos, pero si uno dice que Dios no existe, ok. Si tú tienes evidencias que Dios no existe, qué envidia, ¿no? Pero digo, si uno dice Dios no existe, no tiene entonces el problema del perdón. No tienes el cuestionamiento del olvido y de la memoria. Claro que lo tiene. Lo tendrá de otro punto de vista, lo tendrá de otra perspectiva, pero lo tiene. Y es un tema que verdaderamente duele. No es cualquier cosa, es algo que duele muchísimo, ¿no? Y ahí, querido Salvador, que ahora te voy a dar la palabra, ahí de alguna manera encuentra su espacio también esa otra palabra que tú trajiste a colación, que es aceptación. Aceptar. Que eso a mí me da un escalofrío, total, aceptar. Sí, adelante, Salvador. Bueno, creo que lo que han expresado los compañeros, además de ser hermoso, es muy profundo. Eh, Y bueno, trataré de agregar algo. Eh, lo primero que me pregunté es si el perdón existe, ¿no? Y bueno, poniéndolo de alguna manera muy sencilla, pues lo puse como limpiarse las heridas y seguir adelante. También pensé en olvidar, en volver a empezar, en seguir adelante por un mejor futuro, un bien común a pesar de los daños. Esos serían mis reflexiones sobre el perdón. que sería como decir, perdón, que ahora lo quiero un poquito profundizar, pero como tú dijiste, Salvador, dijiste una cosa muy importante, que todo lo que se está diciendo ahora es muy profundo. Y como todo lo profundo, uno empieza a agarrar el gusto, ¿no? Porque siente que yo no sé si verdaderamente comprendemos algo, pero construimos algo juntos, ¿no? Que es bello. Entonces, tú sientes, por ejemplo, que el perdón de alguna manera duele o es exactamente lo contrario. O sea, perdonar implica un dolor o no. Esa transformación o como la llama Erika, la liberación, implica el dolor o no, o es indolora. Yo creo que el dolor persiste y tal vez nosotros lo controlamos, lo disminuimos,
pero yo creo que sigue ahí el dolor. Claro. Beh, io sigo ahora porque quiero escuchar, ¿quién quiere? Yo Sandra, avanti. pienso que, bueno, el perdón no significa dimenticare ciò che è accaduto, ma librarci dal peso que ci fa soffrire. Que, bueno, el perdón no significa olvidar lo que pasó, sino librarnos del peso que nos hace daño. También perdonar es un acto de valentía, o sea, que nos permite sanar, encontrar paz y seguir adelante sin rencor. A veces cuesta, pero cuando elegimos perdonar, también elegimos ser más libres y más humanos. Hablando, bueno, como dice, bueno, el compañero de las religiones, pues sí, bueno, pues todos, tanto testigos como cristianos y los católicos hablan del perdón, porque todos hablan relacionado al perdón, ¿no? Porque Dios, pues sí, siempre va a perdonar a la gente. No, pero no solo los cristianos, quiero agregar, los judíos tienen un día, una fiesta que se llama la fiesta del perdón. Sí, y También, hasta los islámicos hablan de perdón. todos hablan del perdón. Y hablan de perdón también los orientales, los budistas, los hindúes, Los japoneses también tienen el un libro shintoísmo. un libro que habla sobre cómo perdonarse, pero como digamos que ellos se manejan con la naturaleza, ¿no? Ellos como que hablan de otras cosas, pero bueno, bueno, esa es mi idea de que el perdón no significa olvidar, ¿no? Perdonar es un acto de valentía, ¿no? Y de encontrar, ¿no? No tener rencor, ¿no? Che forte, perché poi lì è entrato, non so se ve ne siete accorti, però Sandra ha aggiunto un tema ancora più complesso che è perdonarsi. Lo ha detto, perdonarsi. Sì? Ora, perdonarsi è un tema totalmente distinto da perdonare gli altri. È perdonare noi stessi. Y eso es todo un tema, ¿verdad? Porque conozco gente que logra perdonar a los a las demás, pero no logra perdonarse a sí misma. E uno dice, ma com'è possibile che uno non logra perdonarse? Eso quizás es lo más complejo que exista, porque probablemente, y aquí meto mi cuchara, cuando tú dices que perdonas a otro, nadie puede saber si tú eres sincera o hasta qué punto tu perdón es auténtico. Pero cuando tú dices, si yo me perdoné a mí misma, ahí no hay engaño, porque tú sabes si te perdonaste o no te perdonaste. Y eso lo hace todavía más complejo, todavía más doloroso. Erika, Yadira, chi vuole prendere la parola? Yo, Pablo. Avanti, Yadira. Sí. Perdón, asimilar que las acciones cometidas por uno en contra del otro y que lastimaron o ofendieron fueron el resultado de un sinsentido, de un momento de pérdida del autocontrol, no justificable para el alma, pero entendible a la razón. Potresti rileggerlo perché io, sai qual è il problema? È che non ti sento. Sí. Perdón, asimilar que las acciones cometidas por uno en contra del otro y que lastimaron o ofendieron fueron el resultado de un sinsentido, de un momento de pérdida del autocontrol, no justificable para el alma, pero entendible a la razón. Aquí se me abre una barranca. No digo una barranca del muerto, pero casi.
injustificable por el alma, pero entendible por la razón. Aquí me lo tienes que explicar. Si no, no puedo dormir tranquilo. Y creo que así lo escuchamos todos. Y que las acciones muchas veces en el sentimiento no, no encuentran una justificación o un por qué fueron realizadas, pero al momento de que se razonan ya también ya le encuentra un motivo por el cual fueron hechos. Che forza, va bene. Vedete quante cose abbiamo ascoltato? Ora mi piacerebbe che si prendesse la parola liberamente per commentare o per fare riflessioni su tutto quello che abbiamo ascoltato. Davvero io potrei parlare delle ore e non lo farò, ma voi potete parlare. Chi vuole prendere la parola su tutto quello che abbiamo ascoltato? Oh, io devo dire una cosa, no? Allora la prendo io la parola. Che cosa intendiamo, Salvador, per accettazione? Porque a lo mejor Yo, no entendemos todos lo mismo, entonces me gustaría que tú lo explicaras. pues no, a lo mejor no lo puede explicar, pero aceptación para mí es como vivir la nueva realidad, ¿no? Uno tenía una realidad o una situación antes de un daño y después que tal vez venga ese perdón y ya las cosas no son iguales, porque siento que ese dolor permanece de alguna manera, pero más que olvidarlo o liberarse, como lo dicen los compañeros muy acertadamente bajo mi punto de vista, eh, pues pues yo sigo adelante, ¿no? Yo sigo adelante a pesar de, yo sigo adelante a pesar del daño sufrido, lo puedo disminuir, pero el dolor lo mantengo y acepto esta nueva realidad para seguir adelante y no dañarme o no seguir dentro del mismo, quedarse ahí en un círculo vicioso, ¿no? Que me hace más daño. Interessante. Qualcuno vuole commentare questo senso dell'accettazione? E che cosa pensate voi dell'accettazione come parte del perdono? C'è qualcuno che ha ancora qualcosa da dire su questo tema tanto importante oppure lo abbiamo già esaurito? Que decía Salvador, perdón, No, no, avanti, Yadira, poi Attilio, non c'è problema, non abbiamo aceptar, pero al mismo tiempo no significa resignarse a aceptarlo. Bueno, que está en la situación, que puede mejorar, que puede cambiar, pero no resignarse de que si algo está mal, quedarse en ese punto, sino Certo. avanzar, como decía Salvador. ¿Sabes qué, Yadira? A mí siempre me llamó la atención lo que la gente escribe a veces cuando da sus propias condolencias a la gente que pierde a alguien, ¿no? Siempre usa este deseo de pronta resignación. Ahora yo digo que lo que es inevitable, como la muerte, pero la muerte natural, lo que es inevitable, necesariamente requiere resignación y aceptación, porque no hay de otra. Pero no todo el dolor, no toda la violencia es inevitable. Y el mismo San Agustín, cuando le preguntaban
que era la esperanza. Salvador decía, la esperanza es hija de dos madres. La indignación por lo que no está bien y la voluntad para cambiarlo. Y cuando tú lees a Agustín, obispo, africano, no hay espacio para la aceptación. Como que la aceptación quizás es importante en ciertos momentos, ¿no? Porque cuando se va tu papá, cuando se va tu mamá, a pesar de que te duela infinitamente, tienes que resignarte porque alguien dijo, creo Salvador, tienes que ir adelante. Porque la muerte es inevitable. Sí, pero hay que ver cómo se va la gente, por ejemplo. ¿No? Porque si viceversa te desaparece la gente, tú no sabes ni si está viva, si está muerto, qué le pasó. ¿Cuál es la resignación que vale verdaderamente la pena? ¿En qué sentido la resignación garantiza la paz? Los papás de las personas desaparecidas después de un año, los papás hombres, después de un año en promedio se resignan. Las madres no se resignan nunca. A veces los varones somos un poco débiles en esto, ¿no? Resistimos poco. Después de un año ya basta, ya tenemos que mirar atrás, que mirar adelante, dejemos de mirar atrás. Eso nos hace daño, hay que resignarnos y ya se acabó. Las madres dicen, no, hasta que yo tenga vida, busco. Porque hasta que yo no veo el cuerpo de mi hijo, no voy a aceptar nada. Yo creo que estos ejemplos de vida, ¿no? Vivida, no inventados, no sacados de los libros, de las novelas, de las películas, esos ejemplos que son de la realidad, tienen que hacernos pensar, nos cuestionan. Yo no sé a dónde nos llevan, pero nos cuestionan. Sí, Attilio, discúlpame. Grazie. Ma è un argomento molto complesso, no? Io credo che uno dei più difficili che esista per l'essere umano soprattutto. Parlando dell'accettazione, allora io credo che il perdono è un processo che ci porta via anni, cioè quando una persona ha bisogno di perdonare, sente la necessità di farlo, ci possono volere mesi, a volte anni. Cioè è un processo complicato, molto complicato. Chissà, parte dell'accettazione, una parte, una sfaccettatura dell'accettazione potrebbe essere anche che probabilmente una certa vicenda che ho vissuto mi può aver insegnato qualcosa probabilmente, mi ha fatto crescere, mi ha aiutato a vedere la vita in un modo differente, per esempio. E quindi mi ha dato la forza, in alcuni casi, parlando di una persona religiosa, ha rafforzato la mia fede. Ecco, dico, è un po' triste a volte da dire, no? Perché si lascia l'amaro in bocca, però io ho perso qualcosa nel frattempo, magari qualcosa che era molto importante per me. Qualcuno, esattamente. Però potrebbe anche essere questo, dico, un aspetto, non tutto, perché no, gli aspetti sono molteplici e forse se ci mettiamo ad elencarli interminabili. Bene, bello, bello. Qualcun altro che vuole dire qualcosa? Yo. Per favore, Erika, liberamente, vai. Yo sí creo que la aceptación tiene que ver con la resignación, con el rendirse ante una situación. Es decir, acepto que esto pasó y que no puedo cambiarlo, porque yo creo que si estamos hablando de perdón y aceptación, hablamos de cosas que sucedieron en el pasado y que no se pueden cambiar. Entonces, aceptar es que justamente eso que pasó y que te lastimó, no lo puedes cambiar y creo que es el primer paso para
el perdón, justamente. Está fuerte. Está fuerte. Entonces tengo entendido que a ti te parece que la aceptación es una fase necesaria para perdonar. Sí, bueno, creo que puede existir la aceptación sin el perdón. No estoy segura de si puede existir el perdón sin la aceptación, pero definitivamente es una fase. Yo creo que es el punto de partida. Fíjate que me gusta mucho esto que acabas de decir. Me gusta muchísimo. Esta capacidad que tenemos nosotros de distinguir, ¿no? De aquí para allá, de allá para acá. Y no es dicho que si de aquí para allá la estrada funciona, funcione de igual manera de allá para acá. Uno dice, pero si da vuelta, no siempre. Entonces, no está dicho que se puede existir aceptación sin perdón, puede existir también perdón sin aceptación, no lo sabemos. Y es complejo y nos pone un montón de preguntas. ¿Alguien más que quiera decir algo? Te veo pensativo, Salvador. Sí, demasiado pensativo porque han tocado conceptos muy, muy profundos y, y puntos de vista desde de ambos lados, ¿no? Del que recibe el daño y del que hace el daño. Y luego esa carga que le dejan a uno, este, cómo liberarse, como también dicen los compañeros, cómo liberarse de de ese nuevo peso que traemos por el daño que nos dan. Y bueno, también como una reflexión, a veces se dice, pues déjalo en manos de Dios y sigue adelante, ¿no? Como no sé si es una aceptación o un olvido o algo, pero no sé, yo ya me enredé con tantas cosas. Te verás. No, pero está muy bien. ¿Alguien más que quiere decir algo libremente? Me voy a compartir otra vez. Entonces, nada más para empezar ahora lo que viene. Después hacemos la pausa, no se preocupen, pero empezamos lo che viene. E torniamo a questo personaggio, che è un personaggio fondamentale per quello che stiamo vedendo. Vi ricordate questo filosofo a 104 anni, è vivo, ancora oggi scrive libri, è francese e si chiama Edgar Morin. Edgar Morin, sì? Edgar Morin è il padre del pensiero complesso e ci porta a comprendere immediatamente la complessità dei conflitti. Ora dimentichiamo per un momento questa cosa che ci prende tanto da vicino, che è la perdita, e pensiamo ai conflitti, che sono una cosa molto comune, che noi viviamo tutti i giorni nella nostra vita, possono essere di vari tipi, non tutti i conflitti sono violenti, ma quasi tutti sono in qualche modo dolorosi. E qui vedi Erika, ora io ti seguo in questo cammino della complessità e dico che tutta la violenza è dolorosa, ma non tutto il dolore viene dalla violenza. Perché esiste anche un dolore che non procede dalla violenza. C'è il dolore di quando ti fai male lavorando, non so, apro questa scatola e mi faccio male, mi fa male la mano, sento il dolore, ma non c'è nessuna violenza. Poi c'è il dolore, per esempio, del parto. Quando una donna mette al mondo un figlio,
È molto doloroso, forse è una delle cose più dolorose che esistano. Però non viene da una violenza. Quindi ci sono dolori che non procedono dalla violenza, ma tutta la violenza è dolorosa. E questo ci dà l'idea della complessità dei conflitti. Noi che cosa vogliamo fare davanti a un conflitto? Voi quando vi trovate di fronte a un conflitto, qual è il vostro desiderio? Chi mi vuole dire qual è il desiderio quando vi trovate di fronte a un conflitto? Non necessariamente a dentro del conflitto, non parte del conflitto, di fronte a un conflitto. Che cosa volete fare con il conflitto? Risolverlo? Risolverlo. Qualcun altro che vuole dire? Siete tutti d'accordo con Attilio? En la clase pasada también mencionabas que los conflictos no se solucionan, sino se transforman. Che bello che te lo sei ricordato, vedi? Ma questo non vuol dire che il desiderio di Attilio sia un desiderio sbagliato, nessun desiderio è sbagliato, solo che bisogna prendere atto di una realtà, che i conflitti non si risolvono. En español se escucha todavía más fuerte, ¿no? No se solucionan. E io vi facevo l'esempio proprio la volta passata di quando io metto 2 cucchiaini di zucchero dentro l'acqua. È come se lo zucchero fosse il conflitto. Lo metto nell'acqua, poi prendo un cucchiaino, giro l'acqua e lo zucchero scompare. Allora la mia idea potrebbe essere quella di averlo risolto, cioè in español se dice, no, de averlo solucionado. Ma non è vero, non è vero, perché lo zucchero è ancora lì. Quando io bevo l'acqua, l'acqua è dolce. Ecco, io non ho risolto il conflitto, l'ho trasformato. L'ho trasformato. Si dice nella teoria dei conflitti che i conflitti non si risolvono, si trasformano. In che cosa si trasformano, secondo voi? Forza. In che cosa si trasformano? Siguiendo sobre la idea del azúcar y del agua, puede Uh-huh. ser, esa solución es exactamente eso, una solución, pero es una materia integrada a la otra. Esatto. Quindi noi trasformiamo l'acqua in qualcosa di buono o in qualcosa di cattivo? Sí, puede ser ambas, ¿no? Esatto, allora trasformare un conflitto non è sufficiente, perché 2 persone che discutono a parole possono trasformare il conflitto e convertirlo in una guerra. O lo possono trasformare in qualcosa di positivo. Quindi bisogna dare un aggettivo a questa trasformazione. Il conflitto può diventare violento, si può trasformare in un conflitto violento. Oppure il conflitto si può trasformare in un incontro di persone diverse che insieme sono capaci di costruire qualcosa di buono per entrambe, algo bueno para ambas. ¿Ok? Aquí nos quedamos, hacemos una pausa come sempre e ci vediamo alle 8:20.